Salcetto! Vai! Salcetto! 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 Guarda che cintillo! Guarda che cintillo! Guardati col bambino! Ciao Gigi! Vieni qua! Salcetto! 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 Mio dolce tascia! Mio dolce tascia! Dolce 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 dolce! Fai vedere questo ciuffo nuovo! Avanti! Tutto bello con ciuffino! Forza! Salcino! Salcino! Vieni! Vieni! Vieniva! Vienivivi! Ciao! Vienivivivi! Reports! Una foto bella bella vere bella E anche tu Giki, Giki Jenki, Biba giratiwiciti transagunda non fai vedere che sei sempre il paisollillino Sempre i sonnillino Qua c'è Giki, che salta e fa tanto il monellaccio, questi Giki, questi Giki, questi Giki, Giki, bimbo, questi Giki, Giki, bimbo e qua c'è di nuovo il monellaccio, il monellaccio, due soldi di calcio fa tutto questo caos, fatti vedere quanto, quanto, quanto sei bello. Forza, con ciuffino nuovo in testa, avanti, come uno Yorkie di lusso, bravo, bravissimo, sascetto in posa, bravo, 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 Sasha mio, Sasha mio, dolce Sasha, Bibi, Bibi, topina, Bibi insieme. A questo dolce Giki, bellissimi, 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 un bacio a tutti e tre, ma questo è il video di Sasha, ciao.